la parola libera vacante senza peso si muoveva nell'aria così senza anima e corpo senza colore né bacio che l'ho lasciata passare al mio fianco nel mio oggi ma all'improvviso tu hai detto io domani e tutto si è animato di carne e di bandiere mi si precipitavano addosso le promesse di seicento colori con vestiti alla moda nude ma tutte ricolme di carezze in treni o gazzelle mi giungevano acute e suoni di violini snelle speranze di bocche virginali o veloci e grandi come navi di lontano come balene da mari remoti immense speranze d'un amore senza termine domani che parola vibrante tutta tesa di anima e carne rosata corda dell'arco dove tu hai messo acutissima arma di vent'anni la freccia più sicura quando hai detto io